Salute, Bardo! Il coraggio da ricchezza alla ricchezza da coraggio. Così è... Che ne dici, Eivor, la viandante? Mi concederai una ricompensa per vivere in una canzone eterna? L'argento va e viene, ma la fama dei più grandi è per sempre. Saggia e generosa. In vero sei una campionessa leggendaria. Ora mi farò ispirare dalla mia musa. Oh, tu sai che sei meglio di tutti noi. Siedi nella corte di Afton. Dal mare dell'Est a un passato non noto, ecco i norreni che di guerra fan voto. Eivor dei corvi è con loro, gli occhi suoi di luce, sorgente di fiumi di sangue che mai avranno foce. Sopcombete al fato del morso, lama alla gola, sanne come di un orso. Poiché chi muore per mano sua non prova mai rimorso. Puoi migliorare i canning. Tuttavia, hai certamente lingua rapida e rima svelta. Ah, il fato di un bardo come me. Tanto, tanto impegno e sempre critiche in cambio. Così è. Addio, generosa campionessa. Dal mare dell'Est a un passato non noto, ecco i norreni che di guerra fan voto. Eivor dei corvi è con loro, gli occhi suoi di luce, sorgente di fiumi di sangue che mai avranno foce. Eivor dei corvi è con loro, gli occhi suoi di sangue che mai avranno foce. Siamo arrivati!